Lasciami, lasciami. Vedi, non vai oltre qua. Anche qua ci fermiamo. Lascia a me. Lascia a me. Ok, testa indietro. Spingi su. Ok, l'altra? L'altra mano? No, l'altra caviglia. Sempre con quella mano, questa mi serve per testarla. Spingi su. Testa indietro. Spingi su. Spingi. No, questa va bene. Dopo le correzioni, 90 li superiamo abbondantemente, arriviamo quasi a 180, ok? Prima era ferma a meno di 90, è un ottimo miglioramento. Vediamo da questa parte, anche qui arriva quasi a 90, siamo quasi a 180 anche di qua. Perfetto.